Bonjour, buongiorno. Je m'appelle Giulia Fiumara, je suis votre professeur de français. Guardiamo cosa significa quello che ho appena detto. Je m'appelle, io mi chiamo. Giulia Fiumara. Nous avons le nom, Fiumara, le prénom, Giulia. Quindi nom è il cognome, Fiumara, prénom è il nome, Giulia. Io vi do il benvenuto a queste lezioni di francese che noi scopriremo, è una lingua che scopriremo dall'inizio, dall'alfabeto, come si chiamano le lettere dell'alfabeto in francese, quali sono i suoni che distinguono il francese dall'italiano, ma anche perché impariamo questa lingua. Ci sono tanti motivi per cui ci interessa imparare il francese. Il primo motivo è che il francese è parlato a pochi chilometri da casa nostra. Voi sapete che la Francia è molto vicina al Piemonte, per questo motivo ci sono molti scambi culturali, ci sono molti turisti che vengono in Piemonte e spesso a noi capita di dover andare in Francia per turismo, per piacere, per lavoro. Quindi conoscere la lingua del proprio vicino è qualcosa che ci permette di dialogare meglio con lui ed è una prima cosa che rende importante questo studio. Il francese e l'italiano hanno delle origini comuni, ci sono molte parole simili, in alcune dialetti italiani ci sono tracce del francese, quindi capire queste origini comuni ci aiuta a capire meglio anche i fenomeni linguistici della nostra parlata italiana. Inoltre, quando noi nella nostra vita quotidiana ci muoviamo per fare la spesa, per fare qualche acquisto o per leggere un libro, per guardare un film, troviamo, forse senza saperlo, tantissimi riferimenti alla Francia e al francese. Per esempio, chi non è mai andato a fare la spesa da Carrefour? Carrefour, che tra l'altro significa incrocio, è una parola che viene dal francese, è un marchio francese a cui è stato dato questo nome per occupare le insegne della catena di supermercati che voi conoscete. A volte andate anche da Decathlon, che anche quella è una marca di origine francese. Molto probabilmente conoscete anche città, scrittori, nomi di profumi che vengono dalla Francia e che quindi ci avvicinano a quel mondo. Noi dobbiamo almeno sapere che l'origine è quella, perché studiando francese prendiamo consapevolezza di quali sono le caratteristiche del mondo francese. Impareremo anche a fare la distinzione tra francese e francofono. Francese è ciò che riguarda la Francia, il paese, Francia, che come abbiamo detto è molto vicino all'Italia. Francofono si riferisce ai paesi in cui si parla francese. Noi sappiamo quali sono i paesi in cui si parla francese, certamente la Francia, ma non solo. Esistono tanti altri paesi in tanti continenti, non solamente in Europa, dove viene parlato il francese, quindi un motivo in più per conoscere questa lingua e poterla parlare anche fuori dai confini dell'Europa. Un altro motivo per cui studiamo il francese è questo. In Europa tutti gli studenti e tutte le studentesse studiano due lingue europee, in Italia sicuramente con l'inglese obbligatorio, e con una scelta possibile tra il francese e lo spagnolo. La nostra scuola ha scelto di insegnare il francese anche appunto per la vicinanza con il Piemonte. Vedrete che questo studio sarà certamente un po' difficile, ma molto interessante. Impareremo, scopriremo la famosa pronuncia del francese che sicuramente fa anche sorridere. Ci saranno dei momenti in cui dovremo proprio imitare come se fossero dei versi queste pronunce molto particolari che però una volta imparate ci permetteranno di leggere correttamente, di capire una serie di parole quando vengono pronunciate e quindi entreremo nel vivo della conoscenza linguistica. Più in generale, a cosa serve conoscere le lingue straniere? Questa è una riflessione che potete fare anche singolarmente. Vi aiuto, conoscere le lingue straniere significa aprirsi a un mondo sconosciuto che si vuole conoscere, si vuole esplorare. Quindi è un segno di curiosità, fa parte di tutti gli stimoli all'apprendimento che nella scuola proviamo a trasmettere agli alunni e non solamente nella scuola, anche al di fuori della scuola avete tante occasioni di
confronto, scoperta, contatto, e questa è una di quelle. Conoscere le lingue permette di capire più canzoni, più film in lingua straniera e ovviamente di comunicare con persone che parlano altre lingue. Aujourd'hui, nous apprenons l'alphabet. Oggi impariamo l'alfabeto francese. Ascoltate bene e ripetete. A comme arbre, B comme bateau, C comme crayon, D comme dentiste, E comme étoile, F comme fleur, G comme girafe, H comme haricot, I comme île, J comme jouet, K comme klaxon, L comme livre, M comme mouche, N comme nez, O comme ongle, P comme parler, Q comme question, R comme radio, S comme sauterelle, T comme train, V comme verre, W comme wagon, X comme xylophone, Y comme yeux, Z comme zebra. Parliamo di fonetica. La fonetica cos'è? È l'insieme delle regole che ci permettono di pronunciare correttamente i suoni di un'altra lingua. Non è solo il francese che ha dei suoni diversi rispetto a quelli dell'italiano. Voi avete già studiato l'inglese e vi siete accorti che le parole, come usiamo dire, non si leggono come si scrivono. Per il francese è la stessa cosa. Il francese ha diverse regole di fonetica, alcune possono sembrarci un po' strane, un po' bizzarre, un po' ridicole, ma piano piano le impareremo facendo tanti esempi, divertendoci a imitare questi suoni fino a quando non ci sembreranno perfettamente normali e riusciremo a leggere senza problemi delle frasi, dei testi. Quali sono le regole della fonetica francese? Sicuramente dovremmo imparare a pronunciare i dittonghi, ovvero una sequenza di più vocali che danno luogo a un suono. Quindi per esempio O più U si pronuncerà U, A più I si pronuncerà E più U si pronuncerà E, come nella parola f o nella parola p. Vi ricordo che f significa fuoco e p significa poco. Troveremo tante altre parole in cui sarà necessario pronunciare correttamente questa sequenza. Quindi le ripetiamo. O più U si leggerà U, A più I si leggerà E più U si leggerà E. Ne aggiungiamo un altro, O più I si leggerà WA, come nella parola roi, che si scrive in questa maniera e che significa re. Oppure nella parola moi, che significa io, me, si scrive MOI, si legge moi. Inseriamo tra i dittonghi A più U. A più U si pronuncia O, come in auto, automobile, quindi l'automobile, ma anche E A U, queste tre vocali insieme, danno vita a un unico suono che è sempre O. Tra l'altro questa parolina significa acqua, quindi la parolina O, scritta E-A-U, si pronuncia O e significa acqua, come nell'esempio Je voudrais de l'eau, vorrei dell'acqua. Sono cose che impareremo più tardi, però iniziamo a conoscere le paroline e a saperle pronunciare. Esistono anche delle regole da conoscere per la pronuncia delle consonanti.
che ancora una volta sono leggermente diverse da come le pronunceremmo in italiano. Noi possiamo trovare in francese una sequenza di P seguita da H. Quando P è seguita da H, come nella parola pharmacie, si sentirà il suono F, quindi PH lo pronunceremo F, pharmacie. C seguito da H dà il suono SH, come nella parola chanson. Nella parola chanson, che significa canzone, noi abbiamo, come potete già capire, due fenomeni fonetici specifici del francese. C seguito da H, SH, e ON, che come abbiamo detto è il suono nasale che noi pronunceremo ON, quindi canzone, chanson. Abbiamo anche da imparare e memorizzare, per quando troveremo questo suono nelle nostre letture, la sequenza Q più U. Q, la lettera Q seguita da U, dà sempre in francese il suono K. Quindi nella sequenza QUI pronunceremo chi, nella sequenza QUE pronunceremo K, perché come sappiamo la E è muta, l'abbiamo visto imparando l'alfabeto. Abbiamo anche il suono C più E. C più E lo leggeremo S o SE, come se fosse una S in italiano. Il suono C più I lo leggeremo SI, come nella parola cinema, che il cinema si scrive quasi come in italiano, ma in italiano lo leggiamo cinema, in francese lo leggeremo cinéma. Abbiamo anche il suono SCE, questa sequenza SCE darà vita dovremo pronunciarla scène, la scena, la scène, scritto in questa maniera qui. Se invece troviamo SCI, come nella parola piscine, che significa piscina, ebbene leggeremo piscine come se ci fossero due S. Ricordiamoci però sempre che invece va scritto SCI. Ultima regoletta, la T davanti a I, O, dovremo leggerla S, come nella parola nation, nazione, o nationalité, nazionalità, natation, che è il nuoto. Vedremo poi questa parola quando studieremo il lessico dello sport. Oltre ai dittonghi, dobbiamo imparare a pronunciare le cosiddette vocali nasali. Adesso vi faccio vedere dei pezzi di video che spiegano chiaramente l'uso delle vocali nasali e la loro pronuncia. Abbiamo già detto che le vocali nasali nascono dall'incontro tra una delle vocali con M o N. Dobbiamo capire che in francese questo incontro tra quindi A più N, I più M, I più N, a seconda delle paroline, dà vita a un suono molto particolare che, come abbiamo detto, deve tenere conto della pronuncia nasale, ovvero del fatto che la N e la M non verranno pronunciate come noi faremmo in italiano. Prendo l'esempio della parola natation. È scritta in questa maniera, non la pronuncerò natation, assolutamente no. Terrò conto della pronuncia della T che precede io, quindi quella parte lì la leggerò sio, e poi la parte nasale, quindi l'incontro di O più N, dovrò pronunciarla nasalizzando la N. Cosa significa? Facendo passare l'aria dal naso, quindi natation, e mai pronunciando realmente la N. Nel video che andrò a mostrarvi, una persona di lingua francese vi spiegherà tutti i passaggi relativi all'incontro tra le diverse vocali e la N e la M, ma anche vi farà vedere degli esempi di parole e di come si pronunciano, di varie parole in cui si incontra questo fenomeno della vocale nasale.
Poi ci impegneremo a ripetere queste parole per pronunciarle correttamente anche noi, imitandolo, e ovviamente prenderemo nota sul nostro quaderno del significato delle diverse parole. Buona visione! Bonjour à tous, aujourd'hui sur French Cool TV, nous allons faire de la prononciation, de la phonétique française. Et nous allons voir un type de voyelles bien spécifique, les voyelles nasales. Alors la première voyelle nasale que nous allons voir, c'est la voyelle 1. 1, comme dans vin, lapin, sapin. Si vous regardez ma bouche est pas trop ouverte. 1. Mes lèvres, elles sont en arrière. 1. Et pour savoir si c'est bien une voyelle nasale, vous pouvez faire ce test très facile. Vous prenez votre doigt, vous le mettez sous le nez, et si vous sentez l'air, ça veut dire que vous le prononcez correctement. Regardez. Vous devez sentir l'air sur votre doigt. Alors, le son 1 peut s'écrire de beaucoup de manières différentes. Par exemple, IN, comme dans 20. Mais également IM, comme dans important, impossible, timbre. Vous pouvez également l'écrire AIN, comme dans train ou comme dans demain. Vous pouvez l'écrire AIM, comme dans essaim, d'un, avoir faim. Vous pouvez également l'écrire EIN, comme dans plein, frein, peindre, la peinture. Vous pouvez aussi l'écrire YN, comme dans synthèse ou comme dans lynx. Également YM, comme dans sympathique, symphonie ou comme dans teint. Une autre manière un peu spéciale, c'est de l'écrire IEN, comme dans chien, le mien, le tien. Et une particularité, vous pouvez l'écrire EN, comme dans le mot examen. Passons maintenant à la deuxième voyelle nasale, qui est le son en. Alors, quelle est la différence avec la première voyelle? Ici, ma bouche va être plus ouverte. En. Et mes lèvres sont neutres, ni en arrière, ni en avant. Normal. En. Alors, ce son, vous allez l'écrire A-N, comme dans en, comme le nouvel an, ou comme dans le mot cent. Vous pouvez également l'écrire AM, comme dans le mot ambulance, mais également EN, le vent, souvent, ou EM, comme dans emporter, ensemble. Une autre manière un petit peu spéciale de l'écrire est A-O-N, comme dans pan, le pan. Alors, la quatrième et dernière voyelle nasale est on. Pour la prononcer, vous devez avoir la bouche ouverte, mais vous devez avoir les lèvres en avant et fermées. On. Alors, le son on s'écrit majoritairement O-N, comme dans son, pont,
rond, balcon. Mais vous pouvez aussi l'écrire O-M, comme dans le mot ombre. Nous allons faire ce petit exercice. Je vais prononcer les trois et après je vais en prononcer un seul. C'est ce mot que vous devez écrire dans la description. Vin, vent, vont. Attention, écoutez bien. Vent, vent. Trois autres mots, même activité. D'un, dans, don. Le mot que je prononce est don, don. Trois autres mots. Saint, sans, son. Le mot que je prononce est saint, saint. Adesso guarderemo insieme un video che ci aiuterà a conoscere i numeri in francese da 1 a 100. C'è qualche difficoltà che si presenterà a partire dal numero 60, 70, ma piano piano ci ragioneremo insieme. In questo video vedremo la pronuncia, vedremo la maniera in cui si scrivono, avremo tempo di fare esercitazioni di pronuncia. Vi chiedo per favore di ripetere quello che sentite, in maniera tale che possiamo appunto imparare a pronunciare questi numeri mentre vediamo come sono scritti. Buona visione! Les chiffres de 1 à 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71,
72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Per adesso è tutto.